Non vedo molto, sai? Che possiamo fare? Non lo vorrei fare con gli occhiali, vedo un po' il successo. Ecco. Vabbè. Cos'è questo monologo? Ce lo dici? Tango e caffè con pan. C'era una volta una canzone cubana che cantavamo tutti. Oh mamma inè, oh mamma inè, todos los negros tomamos café. Qualcuno, volendo farlo spiritoso, aggiunse caffè con pan, il che, come variante del caffè, non ebbe molta fortuna, infatti al bar mai nessuno mi chieda caffè con pane, vero? Invece come ritmo, il caffè con pan insupera tonnellate di carta pentagrammata. Fra le prime, la celebre abanera La Paloma, scritta a metà dell'Ottocento dal compositore basco Sebastián Iradier. Si a tu ventana llega una paloma, café con pan, café con... Trátala con cariño, que es mi persona, café con pan. Approdato nel porto di Cadice, questo ritmo vivacizza il movimento del flamenco denominato di andata e ritorno e penetra nel teatro musicale spagnolo col nome di tango o tanguillo, come nel duetto fra Julián e Susana della zarzuela di Bretón. Donde vas con mantón de Manila, café. Donde vas con vestido chinés, café. A lucirme y a ver la verbena, café. Y a meterme en la cama después con pan. I compositori vi ricorrono ogni qual volta sia necessario dare un colore ispanico alle loro opere. Debussy, Ravel, Saint-Saëns, Lalou, Rimsky-Korsakov. Ricordiamo per tutti Bizet quando nella Carmen, 1875, fa cantare alla protagonista, scusate, devo proprio mettere le mani così, non ho mai visto una Carmen senza questo, altrimenti non è la Carmen. La mouette un oiseau rebelle connu ne peut apprivoiser. Café con pain, café con pain, café con pain, café con pain. Orbene, questa figurazione ritmica è tipica del tango e di tutta la musica popolare latinoamericana, della musica afro-cubana, ed emerge nitido il nome della mulata infeliz creata da Ernesto Lecuona. Maria la o café con pan, todo se acabó. Maria la o café con pan, tu amor ya se fue. De la rumba. Mujer, café con pan, si puedes tú con Dios hablar, café con pan. Pregúntale si yo alguna vez te he dejado de adorar, café con pan. Del bolero, escelgo quello famosissimo, scritto dalla messicana Consuelo Velázquez. Bésame, café con pan, bésame mucho, café con pan. Como si fuera esta noche la última vez, café. A maggior ragione, questo ritmo muove il primissimo tango rioplatense giunto in Europa nel 1906, e cioè La Morocha, con musica dell'uruguaiano Saborido e parole dell'argentino Villoldo, che dipingono l'ingenuo quadretto rurale e cittadino di una bruna che serve il mate al suo gaucho. Yo soy la morocha, café con pan, la más agraciada, café con pan, la más renombrada, café con pan, de esta población, café con pan. I gauchos veri, spinti ai bordi della città dal filo spinato dei latifondi, erano scesi ormai per sempre dal cavallo. E di serio, e di certo,
Non ballavano il tango, nemmeno mascherati da Rodolfo Valentino. In compenso ricordavano la Milonga Campera o Milonga Pampeana, canzone contemplativa in versi ottosillabi, che amavano improvvisare accanto ai fuochi, accompagnandosi con la chitarra. Yo tengo tantos hermanos, café con pan, que no lo puedo contar, café con pan. Y una novia muy hermosa que se llama Libertad, café con pan. Nella Vidalita, un'altra forma ancora più introspettiva del folklore di Argentina e Uruguay, il lamento in Quichua, che si ripete ogni due versi senari, è improntato al nostro ritmo. Vidalita triste, Vidalita, della patria erida, Vidalita. Cantami una copla, Vidalita, de las que se olvidan. A dispetto di chi nega la negritudine del tango, passata da candombe dei neri montevideani e le loro comparsas di carnevale, un ritornello risalente alla prima metà dell'Ottocento cantava «Cun tango caram cun ta». Da una comparsa, quella della Federazione degli Studenti di Architettura Uruguayani del 1916, nascerà niente meno che la comparsita. Desde que te fuiste, café con pan. Ritmo che si insinua discretamente nei grandi tanghi esistenziali che evocano gli assenti. Desde que se fue, café con pan, nunca más volvió. Caminito amigo, café con pan, yo también me voy, café con pan. O che parlano della finitudine delle cose umane. Sentir, café con pan, che es un soplo la vita, el tiempo viejo che lloro y che nunca volverá, café con pan. In Europa, fra gli anni 20 e 30, imperversano le musiche in tempo di tango, associate allo stile Liberty, che si espande nelle arti e nel decor. Abbiamo fra le più famose Jalousie, del compositore danese e virtuoso del violino Jacob Gado. E quell'altra, la violetera di José Padilla, immortalate con una statua nella Gran Via di Madrid. Lléveme usted, señorito, café con pan, que no vale más que un real, troppo alto. Cómpreme usted, señorito, cómpreme usted este ramito para lucirlo en el ojal, café con pan. Forse non sapete che Charlie Chaplin, per aver utilizzato la violetera come leitmotiv della fioraia cieca nel film Luci della città, è stato processato per plagio, ha perso e ha dovuto risarcire Padilla con una somma astronomica. In Italia il tango invade le varie regioni, dando luogo a una sorta di federalismo musicale. Oh, chitarra romana, café con pan, accompagnami tu, café con pan. E primavera, café con pan, madonne fiorentine, café con pan. Oh, mia bella madonnina, café con pan, che te brille de lontan, café con pan. Tutta d'ore piccinina, café con pan. Ti te domine Milan, café con pan. E impregna le canzoni napoletane dal brano più celebre di tutti i tempi. O sole mio, café con pan, sta in fronte a te. O sole mio, all'altro meno radioso. Fammana,
tu sei una mala femmina, che sto chi ha fatto chiagnere, la crema infametà, eccetera. Come sono? Anche le canzoni in lingua a tempo di tango straboccano. Generalmente parlano di donne dall'inaudita malvagità. Vipera, vipera, sul braccio di colei che oggi risurge tutti i sogni miei. Caffè coppa, da far venire la voglia di ammazzarle tutte lì per lì. Perché mi guardi pallida, con quella smorfia strana, caffè compa, temi che possa ucciderti, caffè compa, e vedi guardarmi qui, caffè compa. Le donne del tango italiano, oltre a essere brune, sono tutte ninfomani. Hanno la chioma bruna, caffè compa, hanno la febbre in cor, straziami, ma di braci saziami, mi tormenta l'anima, uno strano mal, caffè compa. Amami, baciami con passione, prendimi, stringimi con ardore. Come animali in fregola, esse, le donne, sprigionano odori stomachevoli per marcare il territorio, altro che due gocce di Chanel numero 5. La lussuria passa, caffè compa, come un vento turbinante, caffè compa, che gli odor più perfidi, caffè compa, reca ognor con sé, caffè compa. Va riconosciuta la poeticità dei parolier, anche quelli attuali, che san sì ben troncar fior cuor, dolor, amor, ognor, troncan le ali, troncan le braccia, confondon le danze, confondon i paesi, confondon i mar, e a furia di strafalcion non ci si raccappezza più. Che bei fiori carnosi, sono le donne della pana, hanno il sangue torrido, caffè compa, come l'Equator, caffè compa, fiori voluttuosi come coca boliviana, al vecchio bar sevigliano, laggiù nell'Arizona, la mezza luce amor compa, là nella pampa misteriosa, mentre risuona la baiana, dalla nevosa cordigliera scende furtiva milonghera, la cavalcata dei predon. Osigano dall'aria triste appassionata, con fisamba ciarla giù a Capocabana. Bella o no Lulu, dimmi lo che fu, che t'ha dato quello che possiedi tu. O tangolita di Santa Fe, la febbre do, danzare po' tango che ti dà lo spasimo. Sotto la mantiglia, dietro le narghilè, tra cactus, pagode, torri Arfel, Plaza de Toros, nel suol dove il colonizzatore è andato a piantare la patria bandiera, con fondo di nacchere, maracas e rivoluzioni messicane col sombrero, olè! Un bel momento, il caffè con pan scompare. E il tango rioplatense vive la sua epoca più felice. Testi, creatività, orchestre, interpreti, scuole diverse, ricerca, una congiunzione irripetibile. Per esempio nel ritmo è invalsa una nuova maniera di marcare gli accenti musicali, le otto crome della battuta, che prima si scandivano in un modo regolare, 4 più 4, oppure 3 più 1 più 2 più 2, ora invece si marcano 3 più 3 più 2. Anche se la somma continua a essere 8, la dinamica è cambiata totalmente. Finché, per uno scherzo del destino, e contro le leggi dell'entropia, agli albori del terzo millennio riciccia il caffè compa. Al massimo
massimo della sua virulenza. Questo succede nella versione informatica digitale elettronica del tango di Gardel e Lepera, Por una cabeza, entrato nella colonna sonora di molti film. In questo tango, Café con Pan, si erge a protagonista assoluto, neanche fosse il primo tema della quinta di Beethoven. È così marcato da soffocare la sublime melodia. Quema in una hoguera todo mi querer. Por una cabeza, todas las locuras, su boca che besa, e basta, se ci mettete anche tu, anche voi, chiamo la protezione civile. Mirilao, grazie.